musica Vai Zalmostro, vai! Non ho mai visto l'arbitro così secca, sì. Bravo Paolo! Bravo Paolo! Vai Zalmostro, vai Zalmostro, vai Zalmostro! Vai Zalmostro! Vai Zalmostro, vai Zalmostro! Vai Zalmostro, vai Zalmostro, vai Zalmostro! Vai Zalmostro, vai Zalmostro, vai Zalmostro! Vai Zalmostro, vai Zalmostro, vai Zalmostro, vai Zalmostro! Vai Zalmostro, vai Zalmostro, vai Zalmostro! Vai Zalmostro, vai Zalmostro, vai Zalmostro! Vai Zalmostro! Vai Zalmostro! Vada Zalmostro! Bravavamente, bene! E' lo sconso! Vada Zalmostro! Vada Zalmostro! No, perché qui c'era... Grazie Sì, non c'è, sali facciami. Brava, c'è. S'ha due. Oh, oh! Sì, non c'è, non c'è. Ma regà, non c'è perduta. Ma ci aprile, ragazzo. Vi fai licenziare. Brutto, eh. Feria sorpresa. Feria sorpresa. Arbitro in fame. Arbitro in fame. Sì, magari qui stava riprenduto la partita fatta bene, arrivano tutti struzzi. Ma io a tutti struzzi che stanno riprendendo a cazzo dei cani e le cose. Dubito, dubito! Sì, non c'è, non c'è. Grazie a tutti. Grazie a tutti.